Siamo qui per chiedere giustizia perché il processo è arrivato alle fasi finali e c'è bisogno di far sentire la nostra voce più che mai in questo momento. Giustizia è quanto chiedono le mamme no PFAS, che insieme ad associazioni ambientaliste, sindacati e al sostegno di molti amministratori del territorio si sono ritrovati in un presidio davanti al Tribunale di Vicenza. Mobilitazione che coincide con le battute finali del processo Miteni per la contaminazione da PFAS. Alcuni di loro resteranno a manifestare nel piazzale fino a domani pomeriggio per tornare a parlare dell'inquinamento e dei pesanti rischi connessi e chiedere il diritto alla salute e la bonifica dei territori inquinati. La bonifica è essenziale perché è inutile andare avanti e fare acquedotti nuovi, mettere filtri se non viene tolto il problema alla base, cioè il terreno che continua a inquinare la falda. Quella è essenziale, va fatta il prima possibile. Tema della contaminazione da PFAS che richiama l'attenzione delle amministrazioni in termini di tutela della salute dei propri cittadini. Noi siamo qua naturalmente perché insieme a tutte le associazioni chiediamo naturalmente giustizia per questo inquinamento che sicuramente ha avuto delle conseguenze sul nostro territorio e che noi adesso appunto stiamo pagando. Ci hanno ricordato quello che dice l'articolo 9 della nostra Costituzione, che ogni cosa deve essere fatta anche in previsione della tutela delle future generazioni. Ecco, questo forse non è stato fatto, c'è l'impegno, il Comune di Vicenza c'è, abbiamo presentato e approvato una mozione ancora a luglio dell'anno scorso in cui chiediamo proprio che non ci siano PFAS in produzione a meno che non siano strettamente necessari. Questa mozione l'abbiamo spedita al Ministero della Salute, al Ministero dell'Ambiente e allo stesso Presidente del Consiglio. Oltre a questo abbiamo istituito l'osservatorio FAS e questo osservatorio con il sindaco e me qualche giorno fa ha incontrato proprio una delegazione delle mamme no FAS per capire insieme a loro e ascoltare da loro stesse quello che è la loro realtà.